Il nastro. Das band. Das band. Riascolta e ripeti. Il nastro. Das band. Das band. I nastri. Di benda. Di benda. Riascolta e ripeti. I nastri. Di benda. Di benda. Il pettine. Dea kam. Dea kam. Riascolta e ripeti. Il pettine. Dea kam. Dea kam. I pettini. Di kem. Di kem. Riascolta e ripeti. I pettini. Di kem. Di kem. La carta d'identità. Dea personal ausweis. Dea personal ausweis. Riascolta e ripeti. La carta d'identità. Dea personal ausweis. Dea personal ausweis. Riascolta e ripeti. Le carte d'identità. Dea personal ausweis. Dea personal ausweis. La maschera. Di masca. Di masca. Riascolta e ripeti. La maschera. Di masca. Di masca. Le maschera. Di masca. Di masca. Riascolta e ripeti. Le maschera. Di masca. Di masca. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. Riascolta e ripeti. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. Riascolta e ripeti. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. Il nastro. Das band. Das band. Riascolta e ripeti. Il nastro. Das band. Das band. I nastri. Di benda. Di benda. Riascolta e ripeti. I nastri. Di benda. Di benda. Il pettine. Dea cam. Dea cam. Riascolta e ripeti. Il pettine. Dea cam. Dea cam. I pettini. Di chem. Di chem. Riascolta e ripeti. I pettini. I pettini. Di chem. Di chem. La carta d'identità. La carta d'identità. Dea personal ausweis. Dea personal ausweis. Riascolta e ripeti. La carta d'identità. Dea personal ausweis. Dea personal ausweis. Le carte d'identità. Di personal ausweis. Di personal ausweis. Riascolta e ripeti. Le carte d'identità. Di personal ausweis. Di personal ausweis. La maschera. Di masca. Di masca. Di masca. Riasculta e ripeti. La maschera. Di masca. Di masca. Riascolta e ripeti. Le maschere. Di masca. Di masca. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. Riascolta e ripeti. La busta per le lettere. Dea brief umschlag. Dea brief umschlag. La busta per le lettere. Di brief umschlag. Di brief umschlag. Riascolta e ripeti. La busta per le lettere. Di brief umschlag. Di brief umschlag.